Sarà festa grande a Montegrotto Terme per Maria Farrugia, per tutti. Zia Maria, che domani spegnerà 102 candeline. La signora Maria vive nel comune uganeo con il figlio Antonio. Ancora oggi, ogni tanto, si dedica alla cucina, sua grande passione, insieme alla cura delle piante e degli animali. Una vita, la sua, che sembra uscita da un film. Maria, infatti, nasce in Tunisia nel 1920 e rimane orfana di madre a soli 9 anni. Cresce in terra tunisina studiando e parlando sia l'italiano che il francese, lingua che ancora oggi parla. Nel frattempo scoppia la seconda guerra mondiale che vede coinvolti anche molti italiani nel Nord Africa. Tra loro anche Settimo Girardo, padovano, che incontra Maria e lei, conoscendo le sue origini padovane, gli racconta della devozione antoniana della sua famiglia. È subito amore, tanto che Settimo le chiede di seguirla a Padova per andare insieme al santo. Nel 1949 si sposeranno e avranno un figlio che non potrà che chiamarsi Antonio.